Mi piace questo? Io prendo verde Ti piace questo? Sei un po' sporco? Fammi vedere che sei un po' sporco Oh, sei sporco Io? Io sono sporco Tu sporca? Wuuu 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 Io sono Io sono Io sono le ditti colorati Anche io ho Le ditti colorati Io coloro sono Io coloro sono Io coloro sono Che color hai? Vai La prendiamo uno Si Anche io Oh No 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 Togliamo? Si togliamo Va bene Così Così E dopo facciamo con l'acqua Si No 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 No